Questo è Andrea e questo è Mimmo. Fa un gran caldo e tutti e due hanno molta sete, ma mentre Andrea ha scelto di bere solo i succhi di frutta pago con i suoi ottimi e svariati gusti, Mimmo, cocciuto e maldisposto, continua a bere qualsiasi cosa, ostinandosi ad ingerire stronzate dopo stronzate. E così, sorso dopo sorso, bevuta dopo bevuta e rutto dopo rutto, i due fratelli superano l'estate, ma mentre Mimmo ha ancora sete e ormai uno stomaco schifoso, decrepito, smacciullato e disidratato, Andrea con pago ha difeso bene le pretese del suo stomaco e rimane soddisfatto e dissetato. Sete. Pago. Fredda la sete, accarezza i calori. Tutto il resto è detersivo.